In linea di massima, semplificando e riducendo, si potrebbe parlare per Giancarlo Sissa di un metodo favola. La favola sissiana si concreta in un percorso letterario circolare che avviluppa il lettore rendendolo quasi succube delle immagini che scorrono dinanzi agli occhi. Un metodo quasi persuasivo e di forte impatto emozionale. Questa vox in fabula, spesso iperbolica, fortemente inclusiva di parti o sistemi tra loro eterogenei e o discontinui, ma che inaspettatamente trovano un sistema simbiotico in cui coesistere, questa voce rivolta alla persuasione è ciò che più caratterizza la scrittura sissiana. Una voce mai fine a se stessa e che anzi crea e organizza tutte le figure principali del discorso. Racconto, metafora, simbolo, morale, eccetera, facendo in modo che ognuna di essa, in rapporto con le altre, divenga essenziale e determinante e che concorra alla definizione complessiva. Sissa sembra impegnato, per così dire, a dispiegare i dispiegamenti, come se volesse raggiungere il limite del limite, ovvero il punto oltre il quale può esistere o resistere solo la voce, per l'appunto un flatus affabulante e persuasivo. Non è un caso che Bertoni lo definisca come un maestro dell'immaginazione acustica. Linguaggio dell'eccedenza, del passo al di là, di quell'urgenza che inizia il gesto verso il superamento, anche energetico se vogliamo, del proprio status sia umano sia letterario. Sissa potrebbe essere definito come una sorta di cieca guida di ciechi, dotato cioè di una cecità speciale che gli permette di focalizzare e veicolare ciò che eccede la visibilità di una realtà normata per evidenziarne le crepe. Sembra sia essenziale insinuarsi in queste crepe per scandagliare l'humus e portarlo in superficie. In altri contesti ho sempre insistito fortemente sull'equivalenza tra l'abbondanza e l'abbandono, concetto che in Sissa è assolutamente determinante. Difatti nella sua poetica salta subito agli occhi la sovrabbondanza di termini oggetto che si trasformano in medaglie iconiche, come ad esempio i padri figli, educatori allievi, che rappresentano poi tra l'altro una costante di tutta la sua produzione. E su un diverso piano figurativo e simbolico, visto che prima abbiamo parlato di neve, la neve, una semplice, complessa parola che a solo titolo d'occorrenza nel secondo autoritratto appare per ben 39 volte. Ripetizione quindi, e quindi anche sovrabbondanza, ma anche drammatizzazione e quindi abbandono. C'è sempre un doppio movimento nella poetica di Sissa. Già giudici ai tempi della sua prima opera pubblicata, L'Aureola, parlava di famosità e di scorie contrapposte a una grazia di fondo. Un po' come dire, o ribadire, che la soluzione di poesia poi alla fine è sempre quella, è quella di lavorare sulla riconciliazione dei contrari. E relativamente alla neve risulta praticamente ovvio e spontaneo, come avevamo già accennato, non notare la similitudine con la grande nevicata di Mari. Entrambe le nevi assumono a tratti un tono funereo, per certi versi quasi apocalittico. Nella poetica sissiana, in alcuni passaggi, sembra quasi che la neve assuma la funzione di tramite ideale per la preparazione alla morte o per allenarsi a giocare alla morte durante il corso di tutta una vita. E c'è un semplice passaggio che vale come medaglia verbale. Nella neve perfetta è ancora il bambino che
gioca a morire. E non è un caso che sia in mare che in sessa la neve possa, se così si può dire, rivalutare la sua struttura, portante, il segno attraverso il quale viene identificata la marca che è propria, insomma, traslando molto semplicemente dal bianco al nero. Ed è proprio questo annerimento, questa modificazione dello status a conferire un'energia alla neve, a renderla diversamente estensiva. In linea di massima la favola sessiana si nutre proprio di questo doppio registro ed è per questo che l'approccio a molte delle sue produzioni non può limitarsi a scandagliare la narrazione. Bisogna andare oltre, l'apparenza, a cercare di cogliere quello che fibrilla nelle pieghe del testo, si potrebbe dire là dove si annida la polvere, nei risvolti, là dove cade la ruggine, insomma, e in poche parole, là dove i punti di diversa natura, unendosi tra loro, formano quella superficie dove Sessa affonda i suoi passi, o per meglio dire, dove innesta il suo spessore. Giancarlo Sessa. E grazie. Abito il mio cadavere, l'immagine che affonda nello specchio come una mela nell'acqua. La neve nel parco è figlia della cometa, vela nera del tempo, dei disastri. Rabbrividiscano le finestre del mattino, la luce accesa nella cucina del sonno, e vengono come in sogno, come briciola che cade e feconda in silenzio, vengono con lentissima evidenza i passi del tempo, le cerimonie della confusione. Ho camminato ore nella pioggia della città, ne ho veduti altri come lui, il cui diario è la fatica che brucia i ponti da cuore a cuore. Ora parlano al tavolino di un bar, aprono specchi nel respiro, lungo le pareti si muovono fotografie di calciatori italiani, palli di nomi, piccoli esperimenti tipo brevi colpi sul legno e nella polvere del retrobottega, lurine segnali d'un altro pianeta, o ancora gli oscuri linguaggio del corpo che mente, secchi d'acqua e conchiglie, bottiglie di uso, l'anima come una quantità fra parole e parola, perché in questa storia c'è abbondanza di sogni e di meduse e di frutti di mare e porte azzurre, botteghe di pane, profumo di biancheria stesa da ramo a ramo, e in riva a questo corso si spostano le parole nel miracolo dei fiumi sotto cieli di teatro nella luce della collina. Poi ci perdemmo, ci arrestarono tutti e ci dimenticarono come i figli di Domenchini, Suarez, Mazzola. Quello che mi interessa è l'abisso iniziale, non quello definitivo, quello qualcuno lo chiama paradiso. Io sto nel vortice dell'ombra, invece, che ruzzola un buio vento, le foglie sul ciglio della statale, e in silenzio ascolto il nostro male. Questa notte vorrei sognare, immobile, l'aratro della morte, non avere conosciuto vino, mai, o diversa sorte, resuscitare una pianticella di fagioli seminata da bambino.
E ancora la neve lungo lentamente i suoi pallidi sentieri, e quanta neve in sogno ai segni osceni molle della gioia e del calore, la mano fra le cosce per l'albume dei suoi occhi dolcemente nevicante, e per quel che solo può rimuovere tranquilla l'unghia dal vetro ghiaccio di cristalli, o a lei protesa la tremula inquietudine del sopracciglio circonflesso, sì come basta ai passeri quel poco lume di briciole e bricioline sul balcone che si ingioia di lor frulli e brevi spine. Prima di parlare di poesia, bisognerebbe aver incontrato i secoli e le proprie mani piene di lavoro e di silenzio, e non vantarsene, ma ricominciare ogni giorno, e non vantarsene, ma bruciare sottovoce nel fuoco del buio, e non fidere di sapere, e non vantarsene, in riva al destarsi, in riva al destarsi, non vantarsene. Volevo dire, prima di parlare di follia, la follia non ha specchi, ma garze marcite attorno al cuore, vele strappate al buio, voci bisbigliate da dietro le colonne crollate. La follia a volte può essere il vento ai prati, o la pioggia ai giorni stanchi di numeri, e volevo dire poesia, e volevo dire poeti, e non vantarsene. Grazie.